Peggy 7 Peggy 6 Peggy 7 Peggy 7 Peggy 7 Sei stanco di usare il tuo vecchio cazzo per annaffiare Per annaffiare Manello! Manello! Difficile da arrotolare e ripopolare Sempre annodato e orgigliato Allora hai bisogno del piccolo grande cazzo Apri il rubinetto, chiudi il rubinetto Ma che ho? E il piccolo grande cazzo si allunga per ben tre volte Come per magia E' fatto di materiale stringente E' forte e resistente Così ti puoi scordare il vecchio cazzo Basta usare gli avvolgi avvolgi santi Adoro te, fonte della vita Adoro te, trinita infinita Il piccolo grande cazzo ritorna piccolo una volta chiusa la fieca Ideale per innaffiare la tua auto Lavare il tuo giardino Forte? No Nooo Per metterlo a posto basta chiudere la fieca E il serpente, eh scusate Il piccolo grande cazzo si accorcia Prendine uno o più di uno E paghi al cazzo Peghi sedici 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 Contro Gotham, questo è Gotham Questo è un Gotham Grazie a tutti.